Buongiorno, di Amalia Bautista, Invitami nel tuo sogno. Invitami nel tuo sogno. Lasciami partecipare a questo film in cui il tempo non ha forma e il desiderio si realizza. Sogna un po' con me e ti prometto di essere la donna perfetta per te mentre vivi con gli occhi chiusi. Ti bacerò con labbra di ciliegia, doserò saggiamente passione e tenerezza e all'alba me ne andrò senza fare rumore.